Ragazzi, benvenuti qui con un nuovissimo video. Oggi qui vi mostro come ho fatto gli squishy in casa. Ragazzi, qualcuno mi sta chiedendo perché sei così a girabraccio. Perché allora, quando stiamo al sud, che fa molto caldo, ho cambiato da poco le case, allora maschi che mi vedono, vabbè, non fa niente, se stavo senza questo, allora non lo potevo fare. Allora, oggi qua vi mostro come ho fatto i slime in casa. Ragazzi, ve lo dico già da mo', contenitori comprati, slime usciti dentro, ho comprato lo slime. Io ho comprato lo slime, mi sono conservata lo slime e ho fatto lo slime che poi ho preso i contenitori. Allora, iniziamo con i ganci slime. Il primo ganci slime sarebbe questo qua, a kiwi. Kiwi. Ma il kiwi, non vuole uscire il kiwi. Ah, eccolo qua il kiwi. Quel kiwi si è poco seccato. Per poco. No, se mettiamo questo non c'entra neanche. Nemmeno neanche oppure. Allora, questo è verde come il kiwi e il braccialetto. Questo è il granci. Questo è il granci slime challenge. Non mi piace. Questo è il granci. Poi questo è un altro. Quest'altro, ragazzi, sempre €1 l'ho pagato, però allora ragazzi, allora abbiamo qua, ecco qua. Questo è pure il granci slime. Dove c'è la lavanda, come è bello. Diciamo che questo sole, che il sole giallo, ha da questo e il granci. Ecco qua. Usiamo il ganci slime. Tutti questi sono i ganci slime. Poi passiamo un attimo. Sempre questo verde. Allora ragazzi, e questa lavanda, mamma mia madre ragazzi, fate tutti quanti lavande. Allora il ganci è verde, questo è arancione. Adesso mettiamo il ganci slime qua. Allora ragazzi, voi se volete prendere qualche ganci slime, qua in descrizione ho aperto questo. Oh mamma mia, questo è proprio bello, ma questo appiccica un po'. Allora ragazzi, ma adesso apro tutti i ganci. Oh ma è meraviglioso per tenere tutti i ganci. Ma ragazzi, ma c'ho altri slime di grande, il verde. Abbiamo fatto della cosa dell'Italia. Freddissimi. Questo è molto ragazzi, non preoccupate. Allora, questi dopo li prendiamo, no? Che facciamo? Bello.
Ecco, questa è la bandiera dell'Italia. Questi sono gli ultimi granci che vedete. Allora, abbiamo questo. Allora, ragazzi, cioè che io non vorrei dare fastidio, però ragazzi, baciare questo diciamo che è quasi duretto perché mia cugina me ha intostato. Live. Non si può. E questo è mio l'ultimo granci. Sento stato. No, sempre un tostato. Sempre. Ma perché queste sono sempre poche. Allora ragazzi, se ancora non andate a vedere tutti gli slime, ragazzi, non vorrei mettere in video qualcuno. No, questo non va. Allora ragazzi, siete pronti per vedere tutti i miei slime? Allora, se ancora non l'avete visto, lo faccio vedere. 3. Allora ragazzi, ecco ragazzi, questi sono i miei tutti i slime, che ce ne ho 1, 2, 3, 4, piccolo, 5, 0, 7 slime. Ragazzi, scusatemi, ma 7 slime, come può essere? Ragazzi, vediamo si vede. Ciao ragazzi. Ma qua faccio vedere tutto rosso. Ciao ragazzi, ciao. Se vedete voi in questa baccolina, oppure qua in lanci, ma allora ragazzi, se mi date una mano a mettere, io subito farò. Spero che questo video vi sia piaciuto, con il cuore lo piace, lasciate like e iscrivetevi al prossimo video. Ciao!